Un paese fatto di me stesso. Un paese fatto di me stesso o piuttosto della mia famiglia, dove i monti hanno il mio profilo, gli animali la mia forma a timbro, le pecore l'antico belato della voce delle mie zie e il deserto solitario e divorato dalla volontà sottile e testarda della capra. Un paese che mi assomiglia, come potrei non amarlo? Un paese dove certamente incontrerei il mio doppio, intero o diviso in parti, dove troverei molte forme il mio naso, in qualche palma il mio sorriso, nelle strade l'orecchio o il dente, le dita, la pelle, i capelli, nei rifiuti il mio prepuzio ed ha per tutto ripetuto il mio aspetto, la mia meccanica ereditaria, quello che sono se non sono, come potrei amarlo? Se anche ci trovassi gli angeli fatti d'occhio e di fuoco, neppure gli angeli sarebbero altri nel paese di me stesso.